Chi retrocederà in Serie B? Chi andrà in Champions League? E chi vincerà il campionato? Siamo qui per scoprirlo. Buongiorno ragazzi e bentornati sul Calcio Espresso. Si è appena conclusa la 27esima giornata di campionato e il campionato volge al termine piano piano, mancano solo 11 partite e in questo format cerchiamo di analizzare le variazioni di classifica delle varie squadre, capire chi vincerà la lotta scudetto, chi vincerà la lotta Champions, chi entrerà nelle coppe europee e chi saluterà la Serie A e andrà in Serie B. E io partirei nel fare un recap della giornata con i vari risultati. Eccoli qua. Nell'anticipo di venerdì Parma e Cagliari non si fanno male, pareggiano 1-1. Nell'anticipo invece di sabato il Como continua la sua corsa europea e vince contro il Lecce per 3-1. Il Verona perde contro il nostro Napoli e soccombe solo al 96esimo. L'Inter continua la sua fuga solitaria per lo scudetto contro il Genoa 2-0. Cremonese soccombe solo a fine partita dopo una gara temeraria, ma il Milan ha la meglio e vince 2-0. Il Sassuolo vince in casa contro l'Atalanta, l'unica superstite in Champions League tra le squadre italiane, per 2-1, e il Torino con il cambio panchina, con D'Aversa in panchina si vedono i suoi frutti, la cura D'Aversa vince 2-0 contro la Lazio. La Roma e la Juventus danno vita a una partita pirotecnica spettacolare, però pareggiano 3-3 e come dicevo prima il Monday Night la giornata si conclude con Pisa-Bologna 0-1 e Udinese-Fiorentina 3-0. Bene, mettendo da parte i risultati della 27esima, io partirei ad analizzare la classifica, ovviamente partendo dalla posizione più bassa per andare via via a scalare verso le vette più alte. E partirei con questa schermata qua. Come ho fatto anche nella settimana scorsa, Pisa e Verona io le analizzerei a braccetto, anche perché hanno gli stessi punti, anche perché hanno lo stesso score e anche perché hanno tutte e due un piede e mezzo, se non qualcosa in più, nella fossa e verso la Serie B. Il Verona ha giocato la partita, sembrava a tratti senza alcuna pretesa, con la testa libera, e quando hai la testa libera le prestazioni possono arrivare. E il pareggio contro il Napoli fino al 96esimo non portava quasi nulla, però almeno muoveva un po' la classifica e ti faceva balzare comunque momentaneamente al 19esimo posto in solitaria, quantomeno ti dava quella speranza ma così non è stato. Lo dico da tifoso napoletano, grazie a Lukaku il Verona ha perso e quindi purtroppo io credo che 9 punti di differenza con il terzetto tra il 16esimo e il 18esimo posto siano tanti per una squadra che lotta per non retrocedere. Stesso discorso anche per il Pisa. Il Pisa ha dovuto soccombere contro il Bologna solo al 90esimo con un gran gol di Odegaard. Però purtroppo quando le prestazioni non vengono seguite dai risultati, sei destinato a retrocedere. Il Pisa, ed è lo score la statistica più negativa della Serie A in questo momento, è l'unica squadra che ha vinto in 27 partite solo una partita. Se non sbaglio, no, il Torino e la difesa, Torino e Verona sono le difese più perforate, il Pisa è la terza difesa più perforata. Sono numeri che comunque in un certo senso fanno capire quanto il Pisa diciamo non è non ha questa non è a livello della Serie A. Ben diverso il discorso da fare invece per il terzetto che segue. Lecce, Cremonese e Fiorentina sono 3 squadre che hanno 3 momenti diversi l'una dall'altro, 3 stati di forma diversi l'uno dall'altro. Partirei con Lecce. Lecce perde fuori casa con il Como, non sono queste le partite che Lecce deve vincere, però io il Lecce a 24 punti le do più speranze per salvarsi. Il Lecce è una squadra che è allenata bene da Di Francesco,
ha alcuni giocatori che sono interessantissimi, ha un portiere di tutto rispetto. Falcone è un ottimo portiere, secondo me. Certo è che se la dovrà vedere brutta in queste ultime 11 partite, dovrà vendere cara la pelle. Discorso diverso è per la Cremonese, che è in caduta libera. La Cremo è in caduta libera, ha cercato di fare una buona partita, ha fatto una buona partita contro il Milan, purtroppo non è riuscito a tenere botta fino alla fine, perché poi il Milan è verso, se non sbaglio, l'83esimo, comunque a fine, gli ultimi 10 minuti passa in vantaggio, e la Cremo per l'ennesima volta perde un'altra partita. È in caduta libera la squadra grigio-rossa, e io vedo molto di più la Cremonese verso la Serie B che non il Lecce. Vedremo poi in queste ultime 11 partite che cosa ci dimostrerà. La Fiorentina sembrava nelle ultime partite poter uscire da quel baratro. Il problema poi anche con le parole dette nell'intervista post partita da De Gea, se si inizia nuovamente ad abbassare la guardia, se si inizia ad abbassare l'attenzione, la tensione, la Fiorentina rischia in tutte le partite che restano da qui alla fine del campionato di non fare più una vittoria, perché poi si entra nuovamente nella paura, si entra nuovamente in quel turbinio di emozioni, di paure, di terrore che l'ha accompagnata dall'inizio del campionato fino ad oggi. Perde una brutta partita contro l'Udinese, perde per 3-0, una netta sconfitta, e resta lì nel limbo, anche se è uscita fuori dalla zona rossa, comunque è a pari punti col 18° posto. E dopo 2 vittorie consecutive, la Fiorentina ricade nuovamente in una sconfitta. Ripeto quello che ho sempre detto: la Fiorentina ha la qualità per salvarsi, la Fiorentina ha la qualità per fare un buon filotto di vittorie, ma deve crederci, deve tenere alta la guardia. Il Genoa 27 punti, salendo un po' più in classifica, al 15° posto. Il Genoa è una squadra che a me piace, sia nei singoli, sia nel collettivo, sia nell'allenatore. Mi piace come comunica Daniele De Rossi, un allenatore che secondo me ha fatto tanta gavetta e si sta ancora continuando a formare, e gioca bene, ma purtroppo i risultati a volte arrivano, a volte non arrivano. Nelle ultime 5 partite 3 sconfitte, un pareggio, una vittoria sono pochini per cercare di staccare quel gruppetto che si contende comunque la retrocessione e la salvezza. Ha tutte le carte in regola per salvarsi la squadra del Grifone, però deve inanellare comunque dei risultati positivi. Ci sono, come dicevo anche con la Fiorentina, ci sono comunque altre 11 partite davanti per capire, per dimostrare il reale valore della squadra. Il Torino si libera dalle sabbie mobili con questa vittoria contro la Lazio, si libera dalle sabbie mobili, e diciamo che questi 30 punti sono pochissimi, sono pochi per la qualità della rosa. È un Torino che mi spiace dirlo, ma mi sta deludendo parecchio, perché considerando anche i giocatori, considerando il collettivo, è una squadra che potrebbe ambire, non dico ai primi 10 posti, però fare un campionato tranquillo, comunque giocarsi il 9º, 10º, 11° posto, quello sicuramente. E questa vittoria è vitale, questa vittoria è importantissima, perché diciamo mette un po' di distacco, sono 6 punti dalla zona retrocessione, respira un pochettino la squadra granata, ma deve continuare il lorino di marcia, perché sennò viene risucchiato nuovamente. Salendo al 14° posto il Cagliari, sempre a 30 punti. Anche il Cagliari sta facendo comunque un campionato a tratti tranquillo,
prestazioni sia volte altalenanti, prestazioni più convincenti, però è una squadra che comunque il suo lo dice sempre, la sua la dice sempre. E 30 punti, io credo che in questo gruppetto dal 13° al 18° posto sono tutte squadre che potrebbero entrare all'interno di una lotta a retrocessione. Ma il Cagliari ma non perché è diciamo, la squadra di testa in questo gruppetto, ma credo che il Cagliari abbia tutte le qualità per fare comunque queste ultime 11 partite, stare comunque tranquilla nella posizione comunque di metà classifica. Il Parma dopo 3 vittorie consecutive incappa in un pareggio proprio contro il Cagliari, che nell'anticipo, come dicevamo prima, del venerdì, ed è un Parma che onesto mi ha sorpreso questa. Noi siamo troppo è un paese di santi e di allenatori, l'Italia. Mi ricordo le critiche che venivano fatte a questa. Anche io mi ero avevo mosso qualche critica a questa per la gestione della rosa, per la gestione delle partite, però poi a lungo andare le risposte vengono sempre date, e questa onestamente va a dimostrare quello che è, cioè un allenatore comunque giovane, emergente, che sa il fatto suo, ha le sue idee e comunque con una squadra come il Parma che ha buoni elementi, ottimi elementi, Bernabé, Pellegrino, Oristanio che è arrivato nel mercato di gennaio, comunque si è messo al 12° posto a 33 punti in classifica, in una zona abbastanza tranquilla, e devo dire che non me l'aspettavo, assolutamente non me l'aspettavo. Io da inizio anno pensavo che il Parma potesse giocarsi la salvezza, e invece mi ha sorpreso. 11° posto la Lazio, ragazzi, come dicevamo nelle live, come ho detto anche settimana scorsa, la Lazio purtroppo questo è il suo campionato quest'anno. È un campionato altalenante, Sarri ci può fare poco, può mettere del suo, quello assolutamente, ma la squadra quella è. Poi soprattutto dopo che a gennaio vengono venduti elementi cardini, elementi importanti della squadra, Guendouzi, Castellanos, e vengono comunque rimpiazzati con giocatori che a detta di Sarri non conosce, o quantomeno sono giocatori che devono essere comunque adattati al gioco di Sarri. Questi sono i risultati. La Lazio viene da 4 partite senza vittoria, a 34 punti. Spero per i biancocelesti che possano finire il campionato nella parte sinistra della classifica, ma ne dubito ovviamente, veramente. E infatti, perché nella parte sinistra della classifica, cambiando la schermata, vediamo che l'Udinese è una squadra molto molto più compatta, molto più quadrata rispetto alla Lazio. L'Udinese vince con una netta vittoria, con un netto 3-0 contro la Fiorentina, e solito campionato dell'Udinese, senza infamia, senza lode, buone prestazioni, ma è lì a salvarsi tranquillamente, non contende quasi mai per un posto in coppe europee, e ha fatto un suo campionato dignitoso, tranquillo e senza nessun patema. Veniamo al 9° posto, che è quello del Sassuolo. Il Sassuolo è la sorpresa, come dicevo anche settimana scorsa, per me è la sorpresa del campionato. Sì, tra le promosse dalla Serie B alla Serie A è la squadra che era quella più attrezzata per la Serie A, assolutamente, ma mai mi sarei aspettato il Sassuolo dopo 27 giornate a 38 punti al 9° posto, non me lo sarei mai aspettato, soprattutto con Grosso che è il suo primo anno in Serie A. Viene da 3 vittorie consecutive, l'attacco del Sassuolo è di tutto rispetto, Berardi, Laurentè, Pinamonti, e vince una partita contro l'Atalanta, vuoi per le fatiche comunque di Champions, che a livello mentale, a livello fisico ti hanno tolto tanto, ma vince una partita contro l'Atalanta in cui era
10 contro 11 dal 15° minuto con l'espulsione di Pinamonti. Va avanti di 1-0, raddoppia col bellissimo gol di Torsved e va sul 2-0. Poi l'Atalanta segna con Musa, accorcia le distanze, ma ovviamente la partita volge al termine, finisce 2-1 e vince contro l'Atalanta. Il Sassuolo gioca bene, il Sassuolo ha un bel collettivo, l'allenatore, ripeto, è un altro giovane emergente che può dire la sua da qui a tanti anni, e per me è la sorpresa della Serie A. Non so voi cosa ne pensate, scrivetemelo nei commenti, quale per voi può essere la sorpresa di questo campionato. Per me, ve lo ripeto, Sassuolo e neroverdi tutta la vita. Bologna. Il Bologna all'8° posto dopo un periodo di inciampi, cadute, viene comunque da 3 vittorie consecutive in campionato. Ultima è la vittoria col Pisa per 1-0 con un bellissimo gol di Odegaard al 90°, e si porta lì all'8° posto a 39 punti. Quest'anno il Bologna non credo che possa entrare nelle coppe europee, a meno che le squadre lì davanti non facciano qualche passo falso, ma io credo che il Bologna sia comunque in una zona ovviamente tranquilla, deve solo sperare che qualcuno lì su possa cadere, possa inciampare per approfittarne. Una di queste è inciampata ed è l'Atalanta. Il divario è enorme, sono 6 punti. Non è detto che questi 6 punti non possono essere colmati, ma il divario comunque è importante. L'Atalanta, come dicevo, cade contro il Sassuolo, come dicevo prima, e ripeto, molto probabilmente sono state le fatiche di Champions, molto probabilmente sono state fatiche mentali dovute da una impresa contro il Borussia Dortmund in campo europeo. Fatto sta che l'Atalanta perde una grande occasione, quella di sopravanzare la Juventus al 6° posto. L'Atalanta è fra quelle contendenti alla corsa Champions una degna avversaria, e parlando da tifoso napoletano, diciamo che questa sconfitta dell'Atalanta inaspettata fa respirare un pochettino, cioè fa mettere un po' di distacco. Sono 8 punti dal Napoli, fa mettere un po' di distacco da quello che è il 7° posto e da una contendente molto molto valida per la corsa europea. Salendo su al 6° posto la Juve. Ragazzi, la Juve per quanto mi riguarda, anche se è al 6° posto, anche se è sotto Como e Roma, io la metto come la prima avversaria per la corsa Champions, perché comunque vuoi il blasone, vuoi la qualità della squadra, vuoi l'allenatore che noi conosciamo benissimo, vuoi anche queste ultime 2 partite che hanno dimostrato come il carattere e la forza della Juventus ci sia. Viene però se non sbaglio, avevo letto le statistiche, sono 7 partite in cui in queste 7 partite ha subito 20 gol. Non è poco, anzi stiamo parlando di una media di 3 gol a partita. È tanto, è tanto. Il problema della Juventus secondo me ce l'ha, come diceva anche Borghi, come diceva anche Stefano Borghi nel suo podcast, l'avevo ascoltato ieri, il problema la Juventus ce l'ha agli estremi del campo. In porta, e non tanto in porta quanto proprio nell'assetto difensivo e avanti, come prima punta. Spalletti ha sempre cercato, anche nel mercato di gennaio, una prima punta valida per il suo gioco. Nel mercato di gennaio non è arrivato nessuno. David secondo me molto poca roba, e Openda non viene proprio visto da Spalletti. Entra e gioca qualche sprazzo di partita, ma nulla più. La Juventus la partita con la Roma è risorta, perché comunque perdeva 3-1 e negli ultimi minuti, prima col gol di Boga, poi al 93esimo con un colpo di coda, passatemi la battuta di Gatti, che bella freddura, con un colpo di coda di Gatti pareggia una partita che era persa, e poi ci arriviamo, sono 2 punti persi per la Roma. 2 punti persi per la Roma. La Juventus si tiene a galla con questo pareggio, perché anche
per un discorso psicologico la mazzata dopo un'eventuale sconfitta con una diretta concorrente poteva, diciamo, metterti un po' da parte nella corsa Champions. E adesso, se non sbaglio, comunque arrivano 3-4 partite per la Juve molto abbordabili, sono abbordabili sulla carta, vedremo cosa farà, anche perché in campionato viene da 2 pareggi e 2 sconfitte. E sono in 4 partite, sono 2 punti ed è molto molto poco. Mettiamoci anche in mezzo le 2 doppie partite contro il Galatasaray, è poco, è veramente poco. Il Como, ragazzi, il Como è sorpresa, non tanto sorpresa. Il Como già l'anno scorso ci ha fatto vedere determinate cose, quest'anno ha fatto uno step in più. Il Como sogna e ha tutte le carte in regola per sognare. A me quello che piace, e si è visto anche nella partita di sabato, ha un centrocampista che Perrone, oltre ai vari Nico Paz, Baturina, Duvikas, ma Perrone è tanta roba, tanta roba, veramente. Come verticalizza, come il metronomo del centrocampo, come gestisce, come fa il geometra. Bravo, veramente un ottimo investimento fatto dal Como l'anno scorso, e oggi sta alzando il livello, come tutta la squadra, come Fabregas. Il Como non deve smettere di sognare, perché il quarto posto è lì a 3 punti e, se non sbaglio, fra 2 o 3 giornate c'è proprio Roma-Como. Roma-Como ci dirà tanto. La Roma, che è la prima squadra in questo momento in Champions League, qualificata per la Champions League, come dicevo prima, ha buttato 2 punti contro la Juventus. Poteva staccare il quinto posto, poteva mettersi al pari del Napoli a 53 punti, ma al 93esimo viene tradito da una... No, tradito no, però viene battuto da Gatti. La Juventus agguanta questo pareggio e la Roma adesso è lì in scia, rimane in scia del Como. La Roma, come dicevo anche ieri in live con Vincenzo e con Fernando, la Roma sembra sempre che manchi quel centesimo per fare l'Euro. È una squadra che ti dimostra tanto, poi soprattutto con l'arrivo di Malen a gennaio ha dato un colpo di... il Malen ha dato tantissimo al gioco di Gasperini, però a volte scricchiola la Roma, e non tiene tanto botta a livello mentale le partite, soprattutto quelle partite importantissime. Questa era una partita importante contro la Juventus, tu eri in vantaggio di 2 gol, dovevi portartela a casa, e invece così non è stato. Buon per noi che stacchiamo la Roma di 2 punti, ci teniamo un pochettino, respiriamo un pochettino e vinciamo questa partita contro il Verona. Ne abbiamo parlato ieri live, recuperatela, ne abbiamo parlato un pochettino nei vari video in questi giorni, nell'analisi a freddo, quindi se vi fa piacere andatevi a recuperare tutti i video che abbiamo fatto, e grazie a Lukaku noi cerchiamo di vinciamo questa partita e respiriamo un pochettino. Io mi domando che cosa sarebbe successo se quel tiro di Lukaku non fosse andato in porta. Avremmo pareggiato una partita brutta, avremmo pareggiato 1-1 contro l'ultima in classifica e saremmo stati in questo momento a pari punti con la Roma, a 3 punti dal quinto posto. Mentalmente sarebbe stata una mazzata. Quindi per me questa vittoria al 96esimo è ossigeno puro, e come dicevo sempre ieri in live, noi dobbiamo fare un filotto prima di Napoli-Milan. Abbiamo 3 partite, oltre questa col Verona, sono abbordabili sulla carta. Dovremmo fare un filotto per mettere quanto più spazio possibile, quanto più punti possibili tra noi e le dirette inseguitrici. Quindi la prossima sarà contro il Torino, sarà importante, e sarà importante soprattutto vincere.
Veniamo alle prime due in classifica e la prossima settimana, l'8, ci sarà il derby. Il Milan non demorde, il Milan continua a stare, tra virgolette, in scia dell'Inter. Scia è un parolone, anche perché i punti di distacco sono 10, ma il Milan comunque cerca di non demordere e fare il suo in questo campionato. Il derby di domenica dirà tanto, dirà molto del campionato. Io credo che un pareggio non basterà al Milan, perché 10 punti poi successivamente in altre 10 partite sono tanti da colmare. Il Milan deve vincere per tenere questo campionato vivo, almeno per la lotta scudetto, parlando della lotta scudetto. Altri risultati diranno che l'Inter, che viene da 5 vittorie consecutive, l'ultima è quella contro il Genoa, diranno che l'Inter può solo perderlo, cioè servirebbe proprio un tracollo clamoroso all'Inter per poter perdere questo campionato. Non voglio iellare i nerazzurri, però effettivamente, ragazzi, con 10 punti di distacco dal Milan, eventualmente anche 13 punti di distacco dal Milan, sono tanti e sono incolmabili per una squadra che punta ovviamente allo scudetto. Il Milan, dicevo, vince contro la Cremonese e fa il suo e rimanda tutto a domenica 8, che c'è la stracittadina, e vedremo cosa ci dirà, se saluteremo la capolista o potremmo riaprire un pochettino l'argomento sogno scudetto per oh madonna, i milanisti. Bene ragazzi, questo era il recap della 27esima giornata di Serie A e io vi do appuntamento, io come Vincenzo e con Fernando, vi diamo appuntamento alla live di venerdì alle 18. Mi raccomando, seguiteci sui nostri canali social, su YouTube, su Facebook, su Instagram, su TikTok, nel nostro canale Telegram. Seguiteci per restare sempre aggiornati e informati su quello che diciamo. E mi raccomando ragazzi, sempre Forza Napoli e buona giornata a tutti.